30, destra vai 50, ritarda destra, 4 vai 10, ritarda sinistra, 5 vai 50, al palo, ritarda sinistra, 4 Destra vai, 50, sinistra vai Attenzione al muro, ritarda sinistra, 2 su ponte 10, sinistra 3, sfiora Destra 4, diventa 3 al cassonetto Per subito, sinistra 1 su ponte Sinistra 1 su ponte 20, sinistra vai 50, sfiora sinistra Destra 4, allarga Destra 4 50, al rail, ritarda sinistra 2 20, destra vai Ritarda, al cartello destra 3 10, sinistra Sinistra 3 lunga Subito, destra 2, gira lunga Destra 2, gira lunga 100, al piccio Al piccio Sfiora, sinistra 2, sale Sfiora, sinistra 2, sale 200 Al verde Ritarda, destra 4 lunga Per sinistra 4 In sinistra 3 Per sinistra 4 In sinistra 3 Per destra 3 In sinistra 2 Sinistra vai 100 Sfiora, sinistra Per destra vai Al cartello Sinistra 2 10 Ritarda, al cartello Destra 2 Sfiora, sinistra 5 50, destra vai In ritarda, destra 2 Su ponte 10 Al cartello Sinistra 3 20 Destra 4 200 Sfiora, sinistra 5 20 Sfiora, sinistra 5 20 Destra vai In Sfiora, sinistra 3 Apre 100 Ritarda Sinistra 3 10 Ritarda Destra 2 Sfiora, sinistra 4 Ritarda, destra 2 In sinistra 4 Apre 5 4 Apre 5 Destra vai Lunga 200 200 Al palo Tornante sinistro largo 10 Sfiora, destra vai 50 Sinistra vai 50 Destra vai In allargati Tornante destro largo In allargati Tornante destro largo Sinistra 4 Sale Destra 4 Destra 4 20 Destra 5 50 Sfiora, sinistra 4 Lunga 20 Ritarda Tornante sinistro largo Destra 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 4 Allarga vai 20 Destra vai Sfiora, sinistra vai 50 Sfiora, destra vai 20 Sinistra 5 Vai 2 tempi Per al cartello Ritarda destra 4 Allarga Destra 4 Allarga 20 Tornante destro Sinistra 2 20 Ritarda destra 3 Allarga 2 Luca Ritarda destra 3 Allarga 20 Destra 3 20 Attenzione Attenzione Tornante sinistro largo Destra vai In sinistra 4 Sfiora destra Per sinistra 4 In ritarda Al palo Destra 3 Diventa 2 Per sinistra 2 Per destra 2 100 Al cartello Destra vai Molta attenzione Sinistra 4 Molta attenzione Sinistra 4 100 Sfiora sinistra Al piazzale Tornate destro Largo Sinistra vai Sinistra vai 20 Sinistra 4 Ritarda Destra 4 20 Destra 4 Sfiora Sinistra 4 20 Sinistra 4 Lunga Sinistra 4 Lunga 50 Alla stazionata Destra 3 In sinistra 3 100 Tieni giù Bravo Sfiora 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 Sfiora